Mettiamo un po' di giardiniera Mezzo di quel po' No, ci sono mia fe, la rossa picchiere io Volevo accompagnare, mi manca a sconzzare Poi mettiamo Stai sconzzando l'amico a me Stai sconzzando l'olivo Stai sconzzando l'olivo E bruci la noi Un po' di liveverti E si Ora diventi famoso Diventi famoso ormai E un pochettino di peperoncino Ora li vedi, non ti preoccupare C'è la riminata Mi diamo il colpo della riminata E queste sono le condite che a Montreal Che a Montreal non esistono Solo da Simone